mi viene dite di raggrupparci laggiù mi sto curando me la caverò sta spalando ma dove la camera è brindata mi spara fuoco sono sotto tiro ho rotto lo scudo a un teppista ricarico carico gli scudi camera blindata aperta venite a farvi un bel regalo mi stanno sparando scudo nemico distrutto state indietro mi stanno sparando bomba grappolo in arrivo gente ricarico carico gli scudi granata frammentazione lanciata vola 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 la granata ricarico gli scudi mi stanno sparando più veloce più veloce più veloce sono a terra mi sto curando è solo un graffio mi sparano scudo nemico distrutto no sono a terra andiamo qui qui c'è un nemico vabbè ma non c'è un nemico venimelo con me per fortuna sono dentro l'anello che vuoi che ti dico fuse vince sempre qui c'è uno scudo corporeo livello 4 qui c'è uno scudo chiede Dai La diretta soltanto Aici Visto, visto Anche per il danni però Che per te danni un voto? Vabbè, la vediamo in due Visto Colperato E' Cristian Secondo la prima Ti hai messo A numero Porco Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Che dicevo in Come il meteo Con l'Indate Marco Qui da me No, buono qua Allora Era tipo un uvolo Ho visto il meteo Al momento c'è il sole E com'è Dani? E com'è Dani? Tutti per uno Uno per tutti Cosa? Io sono nata pronta Non so cosa significhi Non essere pronti Il destino sarà Dalla nostra Perti Corriori E' gigantesco E' sempre acceso E' sempre acceso Prego E' tanto il gas Ci ferma davanti La guano Sono la jumpmaster Un po' il maestra Del salto O della caduta Perché qui Siamo in caduta libera Mi piace saltare Te lo dico io Porca E' così che devono sentirsi i proiettili Interessante Capito Capito Qui ci sono munizioni Nel set Sto controllando l'aria Rimani un minuto La spaventura Cosa va Cosa va L'anello è vicino Non c'è le mie righe Ascoltate Sono sotto Ti Scudo nemico distrutto Sono a terra L'anello è vicino Avete 30 secondi Per all'attività Sare Padre di tutti i dei Concedimi la vita Non ti aiuto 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 Che boruccio Che boruccio All'està